C'è anche in campo! Un coro strastore dell'attore. Maestro De Sica. Come ti chiami? Modugno. Domenico. Ma tra provini e audizioni. È divertente. Portatemi altre canzoni. Basta cantare queste canzoni d'amore che parlano solo di fiori. Io voglio parlare d'amore, parlando di vita vera, vissuta. Fu la musica a segnare il suo futuro. È giunta a mezzanotte. Le sue canzoni sono molto convolenti. E diventò l'artista. T'hanno preso un brano per Salerno. Vediamo che lo danno al cantante giusto. Tu. Nel blu, dipinto di blu, la canti tu. Che cambiò la canzone italiana. Giuseppe Fiorello porta in tv. La storia di un uomo dal talento inesauribile. Questo Modugno ci avrà un grande successo. Volare, la grande storia di Domenico Modugno. 18 e 19 febbraio. Rai 1.